Abbiamo mangiato e bevuto, praticamente qua in spiaggia, siamo l'unico ombrellone come potete vedere quella laggiù è la casa dei miei sogni, peccato che di roccata, no la figata e che guardate c'è abitare lì ragazzi, una volta era una villa che era stupenda, qua c'è le nostre rotonde che sono un spettacolo, però non vedo più bello, ah eccolo qua, meno male, se era un cane mi mordeva, è un cane, o bello, si è piccolo, diventa color pietra, sembra un masso con la coda, uno scoglio con la coda, oggi qua sono le nostre rotonde, ormai oggi siamo un po' col mare mosso, quindi si riempiono d'acqua, se ero venuta convinta di farvi vedere un piccolo incantesimo con una conchiglia, invece vi faccio ammirare solo il paesaggio perché ero convinta che oggi il mare era calmo, guardate che è più piccolo e non riesco a farlo, comunque è una figata, il mare ha il suo fascino sia estate che inverno, non c'è niente da fare, ragazzi vi saluto e mi ritorno al nostro tavolino laggiù che è troppo grazioso, saluto anche da bello, bello, no bello vabbè, è di schiena, ok ragazzi vi saluto, un bacione a tutti, ciao!